Buongiorno e benvenuti in un nuovo vlog. Quanto tempo! Fa un po' strano riprendere in mano il telefono dopo così tante settimane, però ci siamo proprio voluti rilassare, staccare un attimo. In Italia non ho girato dei vlog perché, a parte che eravamo sempre di corsa, ma tipo avevamo impegni mattina, pranzo, pomeriggio, cena, tutti i giorni. E comunque no, ci siamo voluti proprio rilassare, godere le famiglie, gli amici, girare col pupo, ci siamo divertiti un sacco. Poi vi racconterò in questo video com'è andata. Intanto oggi sono le 10 in punto, quindi adesso vado a svegliare il pupo. Io ho già fatto colazione, Luca dorme perché è tornato dalla notte, quindi l'ho visto prima. E invece Matteo dorme sempre fino alle 10, ormai ha preso questo andazzo qui, il che non mi lamento perché poi dorme dalle 9 di sera alle 10 del mattino praticamente con uno o due risvegli in mezzo, quindi abbiamo preso una routine perfetta, non mi lamento finché dura, ce lo teniamo così. Io ho fatto un po' di sleep training, ne ho parlato su Instagram, so che me lo chiederete e trovate sulle mie storie in evidenza su Instagram, trovate sempre qua sotto il link. Ci sono proprio il cerchietto con le storie in evidenza, racconto come ho fatto questa sorta di sleep training fai da te, però ha funzionato perché siamo passati da svegliarsi una volta ogni ora a adesso che si sveglia magari una o due volte. E se si sveglia si attacca la testa un attimo, 2 minuti si stacca, io mi giro di là e lui torna a dormire per conto suo. Quindi si ha imparato ad addormentarsi da solo, evviva! Oggi è una bellissima giornata, adesso vi faccio vedere, e dopo 2 o 3 giorni di tempesta è tornato il bel tempo, quindi oggi andiamo fuori, vi porto fuori, poi Luca è a casa nei prossimi giorni, ci sarà anche una festa tradizionale inglese che vi farò vedere e quindi niente, questo è il vlog. Ecco qua, tempo spettacolare. Tra l'altro non avete visto, abbiamo raccolto le mele. Lì, questo è il nostro alberino. Abbiamo raccolto le mele e le abbiamo mangiate, erano buonissime, erano giganti. Non ho mai visto mele così grandi al supermercato, ma spero che l'anno prossimo ce ne siano ancora di più. Comunque guardate che cielo, si è ripulito proprio con la pioggia. Ma tu sei già sveglio, Matteo? Ti vedo che sei sveglio. Ciao amore. Ciao tesoro. Ci alziamo? No. Che sospirone. Che dici tu? Aspetti la colazione? Arriva. Vuoi ancora la torta come ieri? Ho fatto un ciambellone, siamo in pieno svezzamento, anzi autosvezzamento misto. Allora, qui ho grattugiato mezza pera, guardate com'è sugosa. Adesso ci vado a mettere dentro mezza fettina del ciambellone che ho fatto per noi. Ieri gli ho fatto la stessa cosa, gli è piaciuta un sacco. So che non dovrebbero mangiare zuccheri, ma ne ho messi pochissimi nella torta e comunque adesso vedrete quanto è grande la fettina. Giusto per cambiare un po', se no mangia sempre porridge o yogurt. Ecco qui la fettina, sarà spessa mezzo centimetro e ho tolto tutta la crosta intorno, quindi adesso la schiaccio dentro, col succo si ammorbidisce, diventa tipo una pappetta e a te piace tantissimo, vero? Di solito quando vede la ciotola salta di gioia. Finito, mi sa che gli è piaciuto proprio, poi prima di uscire gli darò un po' di latte. E questo? Chi è che ha mangiato? Chi è che ha mangiato la pera e la torta? A lui piace un sacco giocare coi cucchiai. Quando finisce di mangiare gli lascio il cucchiaio e si intrattiene così per mezz'ora. Sto andando fuori col pupo così intanto lui si fa il pisolino. E io sto andando a ritirare dei pacchi in 2 posti diversi, più una card. Devo comprare una card per degli amici che hanno comprato casa di recente e gliela vogliamo portare, che sabato, cioè domani, andiamo a trovarli e a vedere la casa nuova. Quindi mi godo il sole e intanto mi faccio anche qualche commissione, così poi quando Luca si sveglia possiamo goderci un po' la giornata, ci rilassiamo un pochino tutti insieme.
Siamo rientrati, Matteo sta già giocando sul suo tappeto, che poi ci sta poco perché adesso ha imparato a gattonare, si gira e parte. Prima andava solo all'indietro, ha iniziato verso 6 mesi ad andare all'indietro, adesso è partito anche all'avanti. Si spinge in modo un po' strano, ma va. O poi ho trovato i pacchi e la card, che bellina. Eccoci qua tutti insieme. C'è anche Papi. Tutti e tre. C'hai una testa che è più grande della mia, Matteo. È la È prospettiva. la prospettiva. Che testone che hai. Matteo si è appena svegliato che ha fatto un paio d'ore di pisolino. E Come adesso giusto che sia. sono le 5, andiamo a fare una passeggiata che fuori è quasi buio. E quando torniamo, che giorno è oggi, Matteo? Remember the Fifth. 5th of November. Si festeggia Bonfire Night stasera, quindi noi abbiamo comprato i fuochi d'artificio, roba tranquilla, niente di esagerato. Amore. Facciamo la Ai. nostra congiura delle polveri. Esatto, e facciamo i nostri fuochi per Matteo in casa, il suo primo Bonfire Night. Comunque se non sapete cos'è andatevelo a cercare, com'è che si chiama in italiano la La congiura? congiura delle polveri. Era qualcuno che voleva far saltare il Era Parlamento. Guy Fawkes. Guy Fawkes. Che voleva, far diventare il re un fuoco d'artificio. re volante, diciamo. Comunque, ieri siamo invece andati a vedere quelli veri, proprio i fuochi qua vicino a Spiega casa. che si fanno il weekend Che del si 5 fanno- di novembre. Sì, fanno sabato. E quindi siamo andati a vedere i fuochi. Matteo si è divertito un sacco, era lì con sti occhioni spalancati, li ha guardati tutti dall'inizio alla fine. Non eri impanicato. No, non si è No, non è un spaventato. bambino pauroso, è un bambino No. tranquillo. Sì, sì. Comunque noi non abbiamo neanche raccontato com'è andata in Italia. No, non l'abbiamo proprio fatto. È andata non bene, benissimo. Siamo tornati già da un po' ormai, Luca è tornato a lavorare. Diciamo che siamo tornati 3 settimane fa. Esatto, ma Matteo si è proprio comportato benissimo. Si sentiva che era a casa, l'aria di casa. Esatto, ha mangiato un sacco di cibo nuovo, ha visto non so quante persone, ha visto veramente tantissima gente che lo prendeva in braccio, ci giocava, gli parlava, lui contento, sorrideva a tutti. Fagli la faccia della prima pizza che ha visto. Ha visto sta pizza, gliel'abbiamo messa davanti e ha fatto tipo... No, ma è proprio una roba, non ci voleva credere. Mm. E comunque niente, viaggeremo più spesso con lui, tanto che abbiamo già prenotato, già da un po' in realtà, la prossima vacanza. Dobbiamo prenotare l'aereo adesso che ci penso, perché sennò poi aumentano i costi. Comunque torniamo in Italia e questa volta non andiamo, cioè andiamo anche a trovare le nostre famiglie ovviamente, ma che sono? Andiamo sulla neve! Andiamo sulle Alps. Andiamo nella zona di Dobbiaco, visto che tanto non vogliamo sciare. Andiamo a fare un giro lì con Mister Matteo, lo portiamo per la sua prima settimana bianca. 3 giorni bianchi, diciamo. 4 giorni bianchi. 4 giorni. 4 giorni bianchi andiamo a fare. Che fu la nostra primavera di coppia, fu la nostra primavera vacanza, no? Nel 2012. Lo portiamo nello stesso albergo in cui siamo andati noi quando abbiamo fatto la nostra prima vacanza. Sì, no, Dobbiaco bellissimo. Un posto tra l'altro stupendo, una volta che ci saremo stati poi vi lascerò le info. E a chi non piacciono le Dolomiti. È un posto che ha il ristorante, quindi cucina top. Abbiamo preso mezza pensione, poi c'è la piscina coperta, la vista proprio su tutta la valle. La scoiattolleria. La scoiattolleria. E quindi niente, non vedo l'ora. E quello sarà febbraio. Andiamo sullo slittino. Sì, andiamo sullo slittino. Ho già comprato il maglioncino, il tutone e gli occhiali. Cosa ti è mancato dell'Italia quando sei tornato? Ti racconto un po'. In che senso? Cosa mi manca adesso No, dell'Italia? come l'hai trovata l'Italia dopo che era un po' che non tornavamo? Calda, siamo andati che era ottobre, fine settembre, primi d'ottobre, un caldo, Sì, un diciamo caldo. che ci aspettavamo di non trovare i 30 gradi. E invece li abbiamo trovati.
E altre cose che hai trovato dell'Italia? E cosa abbiamo trovato? Tanto cibo buono. Ne hai mangiato, Abbiamo mangiato Hai tanto. mangiato un Siamo po' di andati al tutto, mare, abbiamo portato Fatto il Matteo al bagno ad mare. ottobre. Sì. E niente, comunque siamo stati veramente benissimo. Le zanzare che si mangiavano Mister Matteo. No, non se lo mangiavano lui è stato il più fortunato di tutti. No, mangiavano il pappu. Mangiavano il papà e la mamma. Esatto. Comunque adesso usciamo dai passeggiata, poi dopo ci rivediamo. E poi facciamo saltare Abbiamo per fatto- aria. Abbiamo già fatto anche il sushi per cena. Esatto. Allora, chi c'è qui pronto a sparare i botti? Evviva! Chi c'è pronto? Noi siamo dei fuochisti, mami. Che faccia da monello. Da marpioni fatti è finito. Allora, Matteo c'ha già il suo tutone, è pronto, adesso me lo metto nel marsupio mentre il papà fa saltare i botti, che ieri ti sono piaciuti tanto. Facciamo l'unboxing. Facciamo l'unboxing. Allora abbiamo preso queste Giant Sparkles, che sono le stelline, ma sono giganti. Vedete, sono tipo 40 centimetri, se non di più. Comunque sono lunghissime. Poi qui dentro invece sono poi roba tranquilla, non sono fuochi d'artificio veri e propri. Ci sono 8 fountain, sarebbero le fontane, e poi degli altri che sparano verso l'alto invece. Gelata cake. Adesso la apriamo. Sì. Vorrei... Eccole qua. Facciamo saltare i fuochi d'artificio adesso. Quella è la cake. Buon Fortnite. Guarda Matteo. Vicina. Oh, guarda Matteino. Bello. Oh. Non si vedeva il pupo. Ti è piaciuto il pupo? Sì, secondo me sì, non ha detto niente. Buon Fortnite Buon anche Fortnite. al buio, ma Sì. buon Fortnite a tutti. Un po' difficile da mangiare sto sushi. Buono. Buongiorno, oggi è un'altra bellissima giornata fuori. Io sto facendo lo spezzatino intanto, visto che comunque è già inverno qua. Il pupo dorme ancora, sono le 10:20, quindi adesso lo andiamo a svegliare. Intanto vi voglio far vedere, lo sto facendo con la slow cooker, sono appena stata fuori a prendere la salvia e il rosmarino nell'orto, nel mio orticello delle erbe aromatiche, e ho praticamente fatto rosolare cipolla, burro e la carne, poi ho aggiunto le patate, carote e un po' di spezie, insomma di erbe. E poi metto tutto nella slow cooker. Penso che andrà per 5-6 ore, forse anche di più, dipende quanto è grande la carne. La mia era già tagliata, sono cubetti piccolini, quindi non tanto. Adesso vi faccio vedere e poi andiamo a svegliare Matteo. Ecco qui, guardate che bellezza. Adesso metto giusto mezzo bicchiere d'acqua o di brodo, quello che volete. Io metto l'acqua perché poi lo daremo anche a Matteo stasera, quindi niente sale. E poi salo la nostra porzione a parte, ma penso sia sveglio perché lo sento muoversi. Gli ho fatto anche il porridge mentre aspettavo che si svegliasse. Adesso si è addensato perché ha dormito più di quanto doveva, quindi aggiungo un altro po' di latte. Comunque nella sua porzione faccio 20 grammi, però se la faccio per me ne faccio anche 40. Sono 20 o 40 grammi di fiocchi d'avena, poi 6 volte la quantità di latte, quindi se sono 20 grammi ne metto 120, oppure faccio metà acqua e metà latte. Nel suo caso faccio metà e metà e lo faccio con latte artificiale. Se lo fate per voi adulti mettete anche solo latte, che viene molto più buono. E poi nel microonde circa 1 minuto e mezzo, 2, a seconda di quanto è potente il vostro microonde. Girate ogni tanto, quando vedete che sale è pronto.
Buongiorno. Ciao. Sei sveglio? Hai fatto la lana lunga? Ma ci siamo accorti che ci sta spuntando anche il quarto dente. Ci sono spuntati 3 dentini mentre eravamo in Italia. Per fortuna non gli hanno dato tanto fastidio. E ho appena visto che... Eccoli, voilà la colazione. Hai ragione, hai ragione. Sta spuntando anche il quarto dentino. 2 sopra e 2 sotto. Di chi è questo? Di chi è sto porridge? Eh? Ehi. Andiamo su? Andiamo su? Vieni, vieni. Ecco, lo spezzatino è qua, è venuto. Questa è anche la porzione di Matteo, c'è un pezzo di pane, una patata, una carota e un po' di spezzatino frullato. Non è tanto perché sono già le 8 di sera, lui dovrebbe già essere a letto se fosse un bambino normale, vero? Che bello. Dov'è Matteo? Cucù! Eccoti! Dov'è Matteo? Cucù! Dov'è Matteo? Cucù! Dov'è Matteo? Ti vedo! Matteo? Cucù! Matteo? Dov'è Matteo? Cucù! Cucù! Ti nascondi? Matteo, ma nudo proprio! Che c'è da ridere? Cosa ti fa ridere? È un cucchiaino. Ma volevo salutarvi prima di editare il video e anche il papi e Matteo vogliono salutarvi. Eccoli là. Noi stiamo, Luca sta facendo le ultime notti, poi siamo in ferie in questi giorni, anzi lui è in ferie, quindi poi arriveranno altri video. Nel frattempo ho fatto un po' di shopping natalizio, volevo giusto farvi vedere. Guardate che bella! Questa è la calza per Matteo. Visto che ne avevamo una ciascuna, io e Luca l'ho presa anche per lui. E nei prossimi giorni faremo magari altri vlog, tra un po' arriva anche mia mamma, quindi andremo in giro un po', la portiamo fuori. E fatemi sapere com'è lì in Italia, se è già arrivato l'inverno, se è ancora autunno oppure se è estate addirittura. Qui è proprio inverno ormai, abbiamo tirato fuori i giubbotti pesanti, i guanti, eccetera. Matteino c'ha la sua tutona intera. Ormai che gattona, dovete vedere la casa, guardate in che stato è la casa, ci sono i suoi giochi dappertutto e poi sto spostando anche le piante, le sto alzando. Mi piace la tisana, alla menta. Sì, vedo. Comunque sto spostando tutto perché lui gattona arriva da qualsiasi parte. E niente, intanto che Matteo si beve la tisana, vi saluto e ci vediamo alla prossima. Ciao ciao!